Ascolta Cristo, assomigliarlo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io, oh quale gioia io proverò. Ascolta Cristo, assomigliarlo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io, oh quale gioia io proverei. Sì, se la sua vita vivessi anch'io, e noi possiamo vivere la vita di Cristo con l'aiuto dello Spirito Santo, vivere Cristo, vivere la sua parola, camminando, scegliendo, decidendo attraverso Cristo, attraverso la sua parola, nel nome potente e prezioso di Cristo Gesù. Amen. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù. Vogliamo cantare ancora un altro cantico. Come cervo anela, la quale alma mia brama solo in te. Sei tu so ciò che il cuor mio brama e voglia adorare te. Da te prendo forza, oh Dio, in te posso riposare. Sei tu ciò che il cuor mio brama e voglia adorare te. Come cervo anela, la quale alma mia brama solo in te. Sei tu ciò che il cuor mio brama e voglia adorare te. Da te prendo forza, oh Dio, in te posso riposare. Sei tu ciò che il cuor mio brama e voglia adorare te. Vogliamo lodare Dio, vogliamo glorificarlo, vogliamo innalzare il nome del nostro Dio. Alleluia. Vogliamo arrenderci, vogliamo chiedere allo Spirito Santo di aiutarci a servire questo Dio straordinario, questo Dio potente, questo Dio attuale, questo Dio che ci libera. Amen. Alleluia. Il Signore ci libera ogni volta che noi stesso non ce lo immaginiamo. Quando saremo in cielo noi vedremo quanti frecce lanciato dal cacciatore, come sta scritto nel Salmo 91, e Dio ci ha liberato e Dio ci ha protetto. Io lo posso testimoniare che la parola di Dio è sì, amen, perché nel Salmo 91 versetto 4 dice che la fedeltà del Signore è un scudo, una corazza intorno a noi. E quando noi leggiamo in 2 Timoteo, alleluia, quando noi veniamo meno, alleluia, Dio rimane fedele perché Egli non può rinnegare se stesso. Amen. Allora vogliamo farci coraggio e forza, adorare Dio, decidendo ogni volta, onorando la sua parola, cercando rifugio, protezione unicamente a Dio, evangelizzando la parola, e predicando la sua parola, curando l'opera di Dio, curando i fratelli e sorelle nel nostro piccolo, nel dove arriva le nostre capacità, le nostre mani. Vogliamo dare il meglio di noi a questo Dio straordinario che ha dato il meglio di Lui a noi, dandoci Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Vogliamo leggere insieme nel Vangelo di Matteo, capitolo 11, che a me piace tantissimo, alleluia, che a me piace questo passaggio della parola di Dio, che si trova nel Vangelo di Matteo, capitolo 11, versetto 28 a 30, che dice così: venite a me, voi tutti che siete affaticati
e oppressi, e io vi darò riposo. Prendete su di voi il mio gioco e imparate da me, perché io sono mansueto e umile di cuore, e voi troverete riposo alle anime vostre, perché il mio gioco è dolce e il mio carico è leggero. Fin qui la lettura della parola di Dio. Amen. Gesù qui ci dice di venire a Lui. Gesù ci invita a venire a Lui. Non è un uomo qualsiasi che ci invita a venire a Lui, ma è il potente di Israele. È l'unico figlio di Dio. E io sono che dice: venite a me, è precisa, voi tutti che siete affaticati e oppressi, venite a me. E ci chiama è Cristo Gesù. Gesù ci invita a venire a Lui. E dice: voi tutti che siete oppressi, che siete affaticati, venite a me, io apro il mio braccio. E per quello Gesù, morendo sulla croce, vediamo il braccio aperto. Era un modo di dirci di venire a Lui. Egli è l'unico Dio, il potente di Israele. Io sono l'alfa e l'omega, il principio e la fine, l'Emmanuele, il leone della tribù di Giuda, la radice di Davide. Benedetto sia il nome del Messia, detto Cristo di Dio. Egli apre questo braccio d'amore, offrendoci la sua vita, versando quel sangue che ci lava, quel sangue che ci purifica, quel sangue che ci santifica. Gesù ci offre un sangue al di sopra di ogni sangue, perché è il sangue di Dio, il sangue che Cristo ci offre. Per quello egli dice che ogni cosa è compiuta, perché Gesù ci ha dato la sua vita per adempiere ogni cosa, per compiere ogni cosa. Dice: venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi darò riposo. Prendete su di voi il mio gioco e imparate da me, dice Cristo Gesù. Non soltanto di venire a Lui, ma di imparare da Lui, di imparare ciò che a noi serve su questa terra dei viventi, come bisogna vivere e come bisogna combattere e come bisogna resistere davanti all'avversario e vincere qualsiasi battaglia che si presenterà davanti a noi. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi darò riposo. Prendete su di voi il mio gioco e imparate da me. Imparate da me, voi che venite a me, voi che mi avete scelto, voi che mi avete accettato, voi che mi avete aperto il vostro cuore, voi che mi avete riconosciuto il vostro Dio. Imparate da me, imparate da me, imparate da me, per vincere come io ho vinto e ho trionfato per voi. Venite a me, dice l'agnello di Dio. Venite a me, dice il leone della tribù di Giuda. Venite a me, dice Cristo Gesù. Alleluia. E dice una cosa straordinaria nel versetto 29. Imparate da me. Imparate. Vogliamo imparare. Vogliamo chiedere al Spirito Santo di aiutarci a sottometterci al nostro Dio, a essere sensibili alla sua presenza, a essere sensibili alla sua voce, affinché di imparare e di ubbidire a quello che Egli ci comanderà e ci dirà. Perché io sono mansueto e umile di cuore. Cristo ci presenta chi Egli è. Egli è umile di cuore, egli è mansueto, dice le scritture, e questi caratteri si devono manifestare, si deve vedere in noi. Non si deve vedere il carattere del vecchio uomo, non si deve vedere il mio io, non si deve vedere sai chi sono io, sai come capisco, sai che ho studiato, sai cosa sono, sai che sono capace. La Bibbia ci insegna attraverso il nostro maestro Cristo Gesù in Filippesi capitolo 2 che egli che aveva la somiglianza di Dio, egli rimase a servire papà fino alla croce, avendo il comportamento, la tendenza, l'attitudine di un servo. E noi basta fare un paio di anni di scuola biblica, non vogliamo più sistemare le sedie in chiesa, vogliamo dei posti dove siamo onorati. Ok, noi siamo chiamati a servire la chiesa. Noi siamo chiamati a servire i fratelli. Noi siamo chiamati a servire. Gesù ci insegna lavando i piedi dei suoi discepoli. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Santo, degno Egli è. Questo è l'unico vero Dio maestro, degno di ogni somma lode.
benedetto Egli è, santo, degno Egli è. Oh, vogliamo adorarlo, vogliamo acclamarlo, vogliamo fermarci e riconoscere chi Egli è. Egli è il Vergilio della valle, Egli è la stella del mattino, Egli è colui che ci sta preparando un luogo e ritorna per noi. Chi? Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Perché io sono mansueto e umile di cuore, e voi troverete riposo alle anime vostre. Nel venire in Gesù, noi troviamo, dice, rifugio. Noi troviamo rifugio e voi troverete riposo, troverete rifugio, troverete riposo alle anime vostre. Ciò che interessa Gesù di noi è di salvare l'anima, perché lui che ha creato l'anima sa che l'anima, se non si attacca e si converte a lui, se l'anima non si arrende a lui, se l'anima non lo riconosce come il suo sovrano, se l'anima non lo riconosce come il suo Dio, suo Re, finisce all'inferno. E tutto ciò che Gesù fa è per salvare l'anima, è per dare riposo all'anima, è per dare vita eterna all'anima, è per ridare vita all'anima. Poiché il mio gioco, dice Gesù, è dolce e il mio carico è leggero. Chi? Gesù. Perché c'è un altro gioco che non è il gioco di Gesù, ma che è il gioco di Satana. Sì, fratelli e sorelle, coloro che noi vediamo fuori credendo che non hanno bisogno della parola di Dio, coloro che noi vediamo fuori che crediamo che oh no, ma non sto qui a predicare la parola, hanno fame di questa parola, perché la parola, hanno fame di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia, gloria a Cristo Gesù. Hanno fame di Gesù. Anche quello che dicono con la bocca no, l'anima loro ha fame di Cristo Gesù. Anche se il loro cuore carnale è ribelle, anche se la loro bocca carnale insulta Dio, l'anima loro è assetata, affamata di l'unico vero Dio, Gesù Cristo di Nazareth. La luce che illumina ogni uomo. Gesù il Nazareno, Gesù il Figlio di Dio, Gesù il Messia, detto Cristo di Dio. Alleluia. Troveremo riposo dell'anima nostra unicamente in Cristo Gesù. E se noi non afferriamo la salvezza che Cristo ci offre, Satana viene e ci dà il suo gioco e non ci chiede il permesso, perché egli è stato creato diverso di noi. Non siamo creati uguali a Satana. E chi può impedire a Satana di fare quello che egli vuole di noi? È lo Spirito di Dio che noi permettiamo che egli diventi e che noi diventiamo tempio di questo Spirito Santo. Allora c'è un forte in te, c'è un forte che abita in te, sì, fratelli e sorelle, sì, è così. Ma tu lo devi accettare. Il Vangelo di Giovanni, capitolo 1, versetto 12 dice: se noi riconosciamo, se noi ci convertiamo a questo nome, unico nome, nome straordinario, nome al di sopra di ogni nome, cioè il nome di Gesù Cristo di Nazareth, egli ci ha dato il diritto di diventare figli di Dio. Shikawasai, onta la shekawasai, incanta la shekawasai. Onta la shara basei, erekente le shika bababa, onta la shaka wasai, ire shika wasai, onta la sheka talabashai, incanta sheka bababa, onta la shara basai. Sì, fratelli e sorelle, noi dobbiamo afferrare quel nome che ci salva, quel nome che ci libera da Satana, quel nome che ci allontana da Satana, quel nome che diventa un scudo, una corazza intorno a noi, perché ci siamo convertiti e ci siamo fermati, abbiamo detto: Gesù, Gesù, figlio di Davide, abbi pietà di me. E Gesù ferma la folla per Bartimeo e dice di venire. La folla che lo diceva di tacere. I discepoli che lo volevano fare smettere sono loro che vanno da Bartimeo e dicono: il maestro ti chiama. Il maestro ti chiama. Così sarà per te. Gridiamo al trono di Dio. Gridiamo, fratelli e sorelle. Giona alzò il grido all'Eterno.
Israele alzò, Esodo, grido all'Eterno. Bartolomeo alza un grido all'Eterno. Alleluia. Jairo alza un grido all'Eterno. Vogliamo gridare all'Eterno. Sì, grida che hai bisogno di Dio. Non stare lì a fare quello che Satana ti dice di fare, insultando Dio. Rendere il tuo cuore ancora più duro, dicendo che tutte le tue disgrazie è colpa di Lui. Se Lui c'era, per te Lui non esiste. Questo è il gioco, il CD di Satana. Separati di quel CD. Rifiuta questi CD e grida: Signore, figlio di Davide, Gesù, abbi pietà di me. E Egli ti dirà: fatelo venire a me. Perché Gesù non rigetta nessuno. Gesù non giudica nessuno. Gesù non condanna nessuno. Gesù ci ama e ci dà riposo per l'anima. Dio vi benedica grandemente. Vi abbraccio nell'amore del Signore. Siamo la chiesa di Venegone inferiore e superiore, in via Manzoni 43-45. Noi preghiamo per voi. Continuate a scriverci. Ci trovate anche sul nostro canale Facebook. Ci sono lo studio e le predicazioni. Alleluia. Della parola di Dio. Vogliamo inclinare il nostro capo e ringraziare Dio. Signore, ti vogliamo ringraziare per la tua parola, per come ancora tu ci hai liberato, ci hai ristorato e ci dai ancora riposo per l'anima. Signore, il tuo gioco sì, è leggero e dolce. Oh, Shikawasai. Abbiamo noi che non siamo nati nelle famiglie che servivano te, Gesù. Abbiamo gustato il gioco dell'avversario e abbiamo sentito il peso che schiaccia quel gioco. Ma quando ti abbiamo accettato, conosciuto e ti abbiamo invitato ad entrare nel nostro cuore, di diventare nostro Re, il nostro Salvatore, il nostro rifugio, abbiamo gustato, assaggiato quel gioco che viene unicamente da te e ti diciamo: grazie Gesù di averci salvato. Grazie Gesù che non sei rimasto sul tuo regno, nel tuo trono, ma sei scesa, hai abitato nel corpo umano, questa terra, questa polvere, per dare a noi la tua vita e per dare a noi la tua corona di benedizione. Grazie Gesù, perché per merito tuo e grazie a te oggi noi abbiamo il diritto di essere chiamati figli del Dio Altissimo, figli del Dio vivente. L'anima mia ti lode, il mio cuore si inclina e ti glorifica, perché io ti riconosco e tutti i miei fratelli e sorelle, l'unico vero Dio, si innalzato, glorificato, lodato. Signore, noi ti diciamo insieme, come sta scritto nell'Apocalisse, lo Spirito Santo dice: vieni Signore Gesù, e la sposa dice: vieni Signore Gesù. Oh, ancora un grido si alza su tutta la terra: vieni Signore Gesù a portarci con te, a regnare con te. Ti chiediamo ogni cosa, papà, nel nome potente, unico, prezioso di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. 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 Pace a tutti, Dio vi benedica grandemente. Pace.